Ti sbagli, non hai paura, non hai paura, mamme non me ne frega un cazzo La musica, Steve, abbassala Porca troia, non c'è mai succo da laccia in questa merda di cazzo Ci restano 10 minuti dei nostri 30 minuti 30 minuti, dillo cazzo, dillo, dai, sei capace Steve, 10 minuti e poi paghiamo, ok? Steve, 10 minuti e poi paghiamo Dai, ora calmati Steve, Steve, no, no, Steve, questo non va al centro, vita Avanti, ne la fai sotto, viva Dammi un ceppone, dammi un ceppone Steve, io lo faccio per darti una mano Calma Morta la collanina, la trochienza, la collanina da trochienza Tantami cazzo Chiudi quella fogna di bocca, chiudi quella fogna E non toccare Lei, allora sono preparato